Dov'è adesso? Dove l'ho persa, questa malia magnifica maestosa, sul ventre si narca la schiena dei baci terza, si avvita e si squieta come cosa. Sono la sentinella accesa del tuo sguardo, versato enerme nella muta marea dei miei fianchi e ogni promessa è fango. Tu, allucinato sogno di una sera, sono virile nel desiderarti, mi apro e fuggo, rugendo in cento voci, sillabario cifrato l'amore che si incendi e parte. E fuoco che sfiorde in rive atroci, il desiderio che mi rende madre di questo sogno che inganna e si fa ladro. Grazie. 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 Grazie.